Un altro giorno a Serfest Paradise Fabri Yeah, senza tavola, senza piazza, senza acqua, senza cibo, senza dormito Ma come senza dormito? Ho dormito qua, guarda tu hai dormito, al centro L'ultimo... Ahahahah Inna a mattina alle 5 sono i pazzi, pensate Niente, si ti passa relax, tranquilli, viva il mare Senti come bestemmia Stanno a traparato dietro di le due Stanno a lavorare per te comunque, lo sai È il nostro futuro. Il nostro appartamento È il nostro appartamento Guarda che giornata di sole basta che il mare la postura basta guarda, dentro dentro, prima mattina